Ciao, questo è un video per parlarvi dei nuovi rossetti che sono nati in casa Kiko. Si chiamano Powered Power e sono dei rossetti in stick. Adesso il totale delle colorazioni non mi ricordo, perché mi sembra che in negozio ce ne siano state 8-10 colorazioni e sul sito non saprei dirvi quante colorazioni ci sono. Comunque, se andate sul sito e guardate i rossetti con questo nome, vi vengono fuori anche tutte le colorazioni. Io l'ho preso in negozio e costano 6,99 €, mettiamo 7 euro. Ne ho prese due colorazioni, ho preso il numero 03 e il numero 12. Quello che mi vedete sulle labbra sono le due tonalità. Per fare questo video ho deciso di mettermi entrambe le colorazioni, così ci potete dare anche un'occhiata. Comunque io adesso vi metto delle foto, 4 foto praticamente, e 2 foto sono dei semplici rossetti in stick e 2 foto sono con l'aggiunta della matita che mi è stata abbinata grazie anche con l'aiuto della commessa di Kiko. Come potete notare anche dalle foto, con l'aggiunta della matita il colore si intensifica. E allora, mettendoli da soli hanno un'ottima durata. Sono in bullet, così, il classico bullet di Kiko, è fatto così tranquillamente. Vedete che adesso non so se la telecamera riesca a percepirlo, però l'esterno così del rossetto lo si vede quasi vellutato. Non è il classico opaco, perché infatti vedete che hanno un effetto sull'opaco, però sono carini, sono quasi, io li chiamo vellutati. Mi sembra che anche sul sito li definiscano con questa definizione. Comunque questa è tutta la quantità che trovate in un bullet. Questa è la colorazione numero 12. Questa è la colorazione numero 12, vi faccio vedere anche la colorazione numero 03, che sarebbe questo qui. Vedete, anche da questo si può notare, a parte la punta qui dove mi metto il rossetto che è più lucidina, però qui sotto si può notare che ha quell'effetto vellutato, satinato, non saprei neanche come definirlo. E comunque questi sono i rossetti che ho preso. Allora, sulle mie labbra li trovo idratanti e portandoli nelle ore vedo che non mi sento le labbra che mi diano fastidio, per cui questa è una nota positiva, sia portandoli con la matita che senza matita. E per quanto riguarda la durata, secondo me hanno un'ottima durata. Diciamo che non me l'aspettavo, avevo qualche dubbio sulla durata, però diciamo che c'è anche una bella durata. Io come pasto ci ho provato quello rosso, perché quello nude, mangiando, già che sia un colore nude, se va anche un po' via, facendo questo movimento, si stabilizza un po' la situazione, mentre il rosso, che è quello che ci ho provato, diciamo che non mi è sì e no, perché quello rosso ci ha mangiato sopra, a me è andata via. Quando mangio con i rossetti, di solito la parte che mi va via è questa del labbro inferiore, e ho tentato di fare il solito movimento così con le labbra, però sì e no, diciamo, come situazione che poteva piacermi per continuare a rimanere senza una ripassata, perché un po' di righettine con un colore leggermente più intenso me le sono viste, per cui diciamo che sul mangiarci sopra nì. Specialmente col colore rosso. Col colore nude è tutto un altro discorso, perché
mi accorgo che utilizzando i nude, specialmente sui pasti, danno meno problemi di colori più intensi. Allora, cosa vi devo dire di questi rossetti? A me, diciamo, mi sono piaciuti. No, non ci credevo molto, perché avevo delle collezioni vecchie, quelli opachi, quelli satinati, ma su di me non è che durassero molto. Diciamo che su di me mi vedo meglio i rossetti di Huda Beauty come resistenza, anche come formula che mi sento sulle labbra. Però diciamo che questi sono stati anche una piacevole sorpresa. Diciamo che se vi capita di andare in un negozio Kiko, se dateci pure un'occhiata e rendetevi conto se vi possono piacere oppure no. Diciamo che io non ne sono rimasta delusa. Per cui questa è la mia recensione di questi rossetti Kiko. A proposito, volevo dirvi che l'abbinamento che la ragazza mi ha fatto di questi rossetti è che il numero 12, che sarebbe il rosso, mi ha abbinato questa matita numero 305, che è queste qui da temperare, mentre sul 03, che è il nude, mi ha abbinato la matita 404, che invece sono di quelle automatiche, sono quelle matite automatiche. Ok, io vi ho fatto la mia recensione, vi ho detto più o meno la mia opinione e ci vediamo al prossimo video. Ciao!